eccoci qua questo nuovo video del nostro canale potete vedere il nostro equipaggiamento bellissimo si la gente intanto ci osserva ci siamo fatti questo equipaggiamento perchè non avevamo niente da fare perchè ci eravamo stufati del solito ecchio potete vedere quanto bene sta lui le sue capigliature eeeh le scarpe si guarda che bello il me si blocca a volte eh si perchè facendo finta di guarda quello la è ritornato con la tartaruga e ci sta guardando guarda a te io mi guarda a te dov'è io non lo vedo guarda a te come fai cambio girare c'è la gente che ci guarda Non c'è nessuno qua, andiamo dall'Alleanza, mi soppi il pioff, stiamo là a ballare Vai Guardami Ok Ok, rifereremo poi a partire il video quando saremo lì Eccoci qua, il video riprende Siamo a Stormwind e stiamo ballando sopra le loro casette VVP on? Sì, VVP on Ma saranno? Ma sì, stiamo prendendo il gioco dell'Alleanza Sopra una casa con l'Uker, sono anche dove stanno Guardateci che belli Adesso ci vedono, vengono qua e ci guardano Guardate che bello, salto e dopo riprendo Io ballo con il mio bastone No, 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 me lo rimetti sulla schiena No, faccio vedere, 180 gradi Guarda la mano, guarda la mano Sì sì, la vedi È impazzita, è impazzita Guarda la mano Guarda la mano È impazzita Guarda la mano Guarda la mano Stai impazzita con la mano Oddio il tuo bastone Il tuo bastone rimbalza su te stesso Guarda la mano Guarda la mano Guarda la mano C'è il bastone che vola Guarda la mano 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 No, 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 mettiamoci qua a ballare, qua giù, eh ci attaccheranno subito, va bene, dai, in mezzo all'alleanza, va a ballare, guarda che sta arrivando una panda nel livello 5, ti vuole attaccare, ma dai l'ho ucciso, l'ho ucciso in ballo dai, ballando, Guarda, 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 guard Oloshake Guarda come si fissa Guarda è come se facesse faceball La faccia del cielo Guarda il mondo quello che hai ucciso No adesso arriva di nuovo, l'ha ucciso di nuovo Guarda Hai visto che mi attacca, guarda No se ne va Mi ha attaccato, non l'ho neanche presa Andala No l'ho smesso di ballare Che stupida Ma nessuno ci caga dai Vediamo se da questo è un drago E' forte Oh mio dio 205k Ma dai Adesso torna sta l'Ivlanda E c'è te io E' convintissima Con le robe rosse adesso O mio dio Mio dio E' bello che non l'ho attaccato io eh La prima volta tipo ero in mezzo così Lei mi attacca e muore La seconda ha spostato il cursore Verso di lei E l'ha ucciso A me fa L'ho fatto schivata Quando mi ha attaccato Mi ha tolto 6 Mi ha tolto 6 Ti ha quasi ucciso Vuol dire Eh infatti Ma nessuno ci sta guardando Adesso vedi che arriva E ci siotta Eccola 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 No Ha capito No eccola qua C'è arriva da dietro C'è arriva da dietro Barbara No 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 Adesso mi giro verso di lei Guarda Eccola qua lì Mi ha dato 34 Eccola Alla Jake E si chiara della pancia Oddio Guarda Guarda Dai Dai Guarda anche te Ci vuole attaccare Ci vuole attaccare Guarda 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 Con l'accia di mano Ha detto No Viva Vabbè ragazzi Si cogliamo questo momento Aspetta No Che c'è essa? Non ti è venuto Ma dai Sei uscita dal battleground Adesso è venuto Entra in coda No vedi Abbandona la coda Aspetta Aspetta E' eccoci qua Con Yulanda è passata dietro Non arriva più Ci sta evitando Guarda che nessuno ci carica Andiamo là in centro No ci attaccano le guardie dopo È vero No Nel centro non c'è Sì Guarda Ma cosa sono questi De qua Arriva E' il Cristo al 90 Guardalo Allora Jake Guarda di attacca che stupido Lol Perché ci attaccano tutti Perché ci attaccano tutti Volevano essere carini e coccolosi Ressurrezione nobile Aspetta Aspetta Guarda mi stanno sparando dei pallini Cosa a livello 36 Hai scappato Guarda non c'è neanche attaccato Quello livello 90 E' un grande quello Mi ha fatto Scarica nel C Non mi ha fatto niente Dai Così faccio Robo crepitante qua Undio Da vai il gatto Oh non vuole uscire Aspetta no Attica Guarda io ballo comunque Dai è bello Guarda ce ne abbiamo togono dietro Vai dai dai Guarda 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 guerre Quindi due stili spalle Non lo fanno questo qua italiano Nonno Panda Ciao Nonno Panda Hai dimesso di ballare? Sì, sì Adesso no, adesso no Guarda ci guardano tutti Guarda ci attaccano No, moriremo ballando